Allora, scusate. Ok, allora siamo di nuovo qui tutti insieme, a me sembra bellissimo perché siamo in presenza finalmente e in anticipo rispetto al solito calendario che noi facciamo per i nostri incontri del mercoledì, ma non potevamo non approfittare della venuta di Marcelo Barros, che dal 2019 che manca dall'Italia, ma penso anche da tante altre parti del mondo a causa della pandemia. Marcelo conosce la nostra comunità da tantissimi anni, mi ricordava che era venuto qui per la prima volta a conoscerci nel 1988, quando ancora non sapeva dire neanche una parola di italiano, e sa molto della nostra come posso dire, legame profondo che noi abbiamo con l'America Latina, prima con il Brasile e poi con il Salvador. Anche oltretutto alcuni di noi sono stati tanti anni fa purtroppo, dico purtroppo perché sarebbe bello poter fare questi viaggi con più frequenza, a visitarlo, a trovarlo quando ancora lui viveva nel monastero di Goiás. Marcelo Barros è un monaco benedettino, è un biblista, è un teologo, è stato ordinato sacerdote da Don Helder Camara, di cui divenne stretto collaboratore. È stato un fondatore del Centro Ecumenico di Studi Biblici, il SEBI, è assessore della CPT, la Commissione Pastorale della Terra, che segue in particolar modo il movimento dei senza terra, e ha scritto tantissimi libri, alcuni dei quali li potrete trovare sul tavolino e possono essere acquistati. Abbiamo pensato molto come Gruppo America Latina che titolo volevamo dare a questo incontro ed è molto bello che non è stato deciso, diciamo, è così e non si discute. Marcelo ha fatto delle proposte, il gruppo si è interrogato durante tutto luglio ed è venuto fuori quel titolo che è appunto le nostre comunità oggi abbiamo pratiche di speranza e sogni da condividere con la punto di domanda. E questo titolo nasce proprio, secondo noi, in questo momento difficile che tutto il mondo sta vivendo ed è un accorato grido per la speranza e i sogni che tutti abbiamo nel nostro cuore, sia per le nostre chiese che per l'umanità intera. Prima di iniziare e dargli la parola, mi piaceva che Cesare, che era stato una delle persone che aveva visitato il monastero dove viveva padre Marcelo, dicesse due parole solo di accoglienza. Mi metto qui perché se non mi senti, forse sentite, ho poca voce, o può essere qualche tentativo di fare la mia realtà. No, io sono commosso perché per me l'incontro con stasera e in maniera più ampia con la realtà della Chiesa latinoamericana, io lo chiamo il nostro battesimo. Questa comunità, questo gruppo particolare, che noi chiamiamo anche comunità ecclesiale, creando qualche equivoco, e che c'è questo dovremmo essere molto attenti, sempre più deve essere la comunità di Sant'Angelo, che noi siamo Sant'Angelo, non così, un gruppo meraviglioso, perché poi sono tante altre persone per voi. Allora, tutte le volte mi ricordo e ringrazio il Signore, voi siete stati il battesimo per Sant'Angelo. Sant'Angelo sarebbe diversa senza di voi. E il modo così che avete voi di portare nella liturgia, soprattutto qui, la vita, l'impegno a essere protagonisti nel vivere civile di problemi che vengono assunti, mentre in Italia si parla tanto delle elezioni, eccetera, e si prende un po' in giro, e lì ho vista molto più serietà. Quindi nella mia vita personale, io ho avuto la fortuna di andare in Brasile già la prima volta nel 78. C'era la Marilì, che bella ragazza, e poi eravamo in quattro, due bollini. Adesso io mi sento un po' in colpa col Brasile, perché siamo un po' andati a finire di più in
in Salvador, che il Brasile è troppo bello. Quindi io volevo dire la mia gioia, ringraziare Marcelo che è venuto e poi riflettere. La nostra comunità sta muovendosi verso questa libertà, questa pienezza, questo non copiare qualcosa ma guidata dallo Spirito sta guidando, quindi ascolteremo ma rifletteremo. Suffice. Grazie. Buonasera a tutte e a tutti. Parlo qui perché vogliono registrare. Sono molto felice di essere con voi dopo tanto tempo. Sono venuto qui qualche volta, non so quante, dopo 1988, a portato da Marili, che mi è andato all'aeroporto cercarmi, sono ospedado nella casa sua. E diverse volte anche ho celebrato nella domenica qui con voi. E penso che la comunità di Sant'Angelo, soltanto il fatto, la comunità di esistere, di resistere tanto tempo, já em sé é um segno profético. Já sia como sia é uma profecia per il mondo. Oggi una delle discussioni tra esegeti, teologi su Gesù è sempre la questione della speranza messianica. Vuole dire, in fatto, quello scientifico iraniano che vive negli Stati Uniti e ha pubblicato il libro Il Zelota, Reza Aslam. È un libro che è una tesi di pós-doutorato. E secondo questa tesi, Gesù era um revolucionário hebraico que voleva istituir il reino di Dio per la forza, anche se il movimento zelota soltanto è stato organizzato nella guerra di 67 a 70, dunque Gesù già era morto, ma la sua vocazione era quella e era una vocazione sociale, politica, rivoluzionaria nell'epoca. E ha mancato. E la grande delusione delle persone è il fatto che lui ha mancato perché anche non ha fatto, come se fosse mancato prima di cercare, non è che ha lottato e nella lotta ha perso, no, non ha lottato. E è chiaro che tutti si domandano perché. Dicono che le comunità dei discepoli e discepole di Gesù nell'inizio hanno cercato di dare spiegazioni teologiche, spirituali, non è che la salvezza che lui ha voluto apportare non era materiale, non era politica, non era economica, era interiore, era del cuore, era per andare al cielo, no? Il Vangelo di Luca dice che nell'ora della croce uno dei due ladri o banditi, dipende un poco della traduzione, ha detto: Signore, ricordati di me, il tuo reino. E lui ha detto: oggi ancora starai con me nel paradiso. E dunque dicono
è il paradiso, non era qui nella terra, ma quello mai è stato accettato. Sempre è stato, primo perché la cultura semita non è la cultura greco-romana. Nella cultura greco-romana, sì, corpo, anima, spirito, materia, è un dualismo, no? Il platonismo o il neoplatonismo. Ma non era la cultura di Gesù. E tutta la Bibbia e tutto l'ambiente, tutte le parabole del reino, tutte le cose era guarire la malattia concreta, era dire il Spirito del Signore su di me per liberare i prigionieri, non ha detto prigionieri spirituali, prigionieri morali, no, prigionieri. E dunque è stato sempre un po'... E le teologie della liberazione, io parlo nel plurale per includere teologie africane, asiatiche, non soltanto nell'America Latina, anche nell'America Latina sono plurali. Teologie nere, teologie degli indios, teologia delle donne, no? E altre. E dunque queste teologie dicono non si può dividere la vita così. La salvezza è integrale. E i vescovi latino-americani, nella seconda conferenza dell'Episcopato latino-americano Medellín, che è stato per noi una maravilha, una coisa nova, il padre Comblami, mio maestro di teologia, diceva, è stata lì nata la Chiesa latino-americana, è nata in Medellín. Prima era una Chiesa europea nell'America Latina. A partire di Medellín è una Chiesa con corpo, con anima latino-americana. Lì il documento 5, che è sulla gioventù, dice nel numero 15: vogliamo dare alla nostra Chiesa un volto di una Chiesa povera, servitrice, pasquale si dice, no? Sì. Della Pasqua, e che sia impegnata profondamente nella liberazione, con la liberazione di ogni persona umana nella sua integralità e di tutta l'umanità. E lì si ha preso liberazione integrale. Hoje il Papa parla di ecologia integrale. È forse sinonimo, perché la liberazione è anche una liberazione ecosociale, cosmica, non soltanto politica, economica. Però io ho fatto questa introduzione per dire che oggi i teologi cristiani nella sua maggioranza, per esempio qui in Europa, Andrés Torres Queiruga, che è un teologo della Galícia, spagnolo, no? Un grande amico, per citare uno, qui in Italia Gibellini, no? Qualche anno fa, non adesso, per citare alcuni così, hanno detto non è una questione di opponere, no? Liberazione materiale o spirituale, è che non è stato un movimento nazionalista. Gesù ha deluso perché non ha accettato quel modello che era l'attesa di prendere il potere di forma violenta o non violenta, ma lui non ha voluto il potere.
lui ha voluto un altro tipo di rivoluzione. E lì le persone hanno domandato, ma che tipo? Qual era la speranza messianica di Gesù? E la risposta è la comunità, la comunione. Però lì nessuno lo aspettava, nessuno lo voleva. Perché che voleva dire comunità in quel contesto? Primo, non è possibile comunità in una società di classes. E dunque, in tutti gli Evangeli, 4 Evangeli, il più profondo scandalo che Gesù ha provocato non fu, per esempio, prendere una corda e expulsare i venditori del Tempio. Sì, è un gesto profetico, però altri profeti avevano fatto delle cose così. Geremia nella porta del Tempio. Non è stato delle azioni, per esempio, i discorsi contro i farisei, anche se há una certa domanda se Jesus storico ha detto veramente quello, o era più la tensione tra le comunità cristiane e le comunità ebraiche negli anni 80, dopo la distruzione di Gerusalemme. E dunque non pare che era quello. E che è stato? Perché Gesù ha tanto così scandalizzato? Perché mangiava com i peccatori e com persone di mala vita. Perché faceva la comensalità aperta. Perché viveva con delle persone di altre classi sociali. Ha voluto rompere le frontiere di classi, di razza. E dunque quando dicevano la tua mamma è lì fuori con i tuoi fratelli, sono venuti per chi è la mia madre, chi sono i miei fratelli, sono questi che sono qui. E adesso ho una famiglia ampliata, amplificata, aperta. no? Ho una famiglia allargata. E la comunità è stato il progetto rivoluzionario di Gesù, la comunione. Però non qualsiasi comunione, oggi si parla comunione, una fila delle persone, così, e viene a lottare. No, sto parlando di koinonia, no? Una partecipazione di vita uno degli altri, un impegno profondo di tutto l'essere che fa con che i beni comuni siano la base, il fondamento dei beni anche personali, individuali. Nella società di Gesù, la terra, la vita, la libertà. Paulo dice, è perché voi siete liberi che Cristo ci ha liberato. Nella lettera ai Galati, no? Pensiamo nel mondo attuale, qui lei ha detto quello nella introduzione. Un mondo dove io vengo adesso di Città di Castello, dove il padre Achille Rossi, che organizza l'altra pagina, c'è una rivista, no? Fa una volta all'anno un convegno. Il convegno di questo anno ha avuto come tema la urgência della politica. È chiaro, si dice se c'è una urgência è segno di che non c'è
perché non abbiamo urgenza di qualcosa che abbiamo. Se parlo che è urgente è perché non c'è. Ma come dire che non c'è politica? Qualche politica c'è. Ma la domanda è possibile politica senza beni comuni? Perché che è la politica? È la scienza, l'arte di gestire, di amministrare la polis. Che è la polis? Beni comuni, è la vita comune. E dunque una società basata nell'individualismo, nella competenza, si dice così, no? Concorrenza, quer dizer, uno vuole essere più grande dell'altro. I bambini, dopo la prima scuola, primo giardino infantile, uno guadagna 10, altro 8, altro 5, no? Já si insegna a dire chi è più grande, chi è più importante, chi ha guadagnato di più. E dunque si insegna a fare la concorrenza, a essere avversario. Qualche volta un fratello dell'altro, una sorella dell'altra. E lì domandiamo qual è la missione della Chiesa o delle chiese cristiane. La parola Chiesa vuole dire in greco assemblea, che è assemblea, è tutti riuniti in una comunione. Era un movimento. Però quell'assemblea che Paulo ha preso quello nome dei concili comunali dell'impero romano. Vuole dire che l'assemblea era la riunione dei consiglieri municipali. Non è così? E dunque era un organismo politico dell'impero. E Paulo ha preso quello nome, Ecclesia, per dare questo nome, questo titolo, alla comunità dei discepoli di Gesù, chiamando Chiesa di Dio, vuole dire il Consiglio dei cittadini del Reino di Dio. Nei primi secoli le chiese più o meno. Adesso il Papa Francesco propone riprendere da una parola sinodalità e dice, riprende una insegnanza, un insegnamento di Giovanni Crisóstomo nel secolo IV. Chiesa e sínodo sono sinônimi. È scritto lì. È la lettera del Papa, il documento del Papa convocando il sinodo. Lui ha convocato un sinodo sulla sinodalità, un sinodo sulla sinodalità. Ha proposto 3 etappe, 3 fasi, no? Nós stiamo adesso finendo la seconda. Vuol dire, la prima è stata diocesana, locali, parrocchiali, comunitari, la seconda nazionali, adesso stiamo in questa, e prossimo anno mondiale, no? In ottobre 2023 i vescovi si trovano. Ma il Papa ha detto che non voleva fare un sinodo sulla sinodalità teorico e dopo finisce. Lui vuole un processo.
E per questo la Chiesa, io ho letto, non so se sto leggendo corretamente, che la Chiesa italiana fa un processo più largo e dice che va fino a 2025, pare, no? Em um processo sinodale. Que bello, que bom. Não so se a partir veramente delle basi, se quello che il Papa propone che è ascoltare, dialogare. Perché? Perché dialogare, ascoltare suppone una apertura interculturale. Voi di questa comunità avete una storia di dialogo com a América Latina, com o Brasil, El Salvador, Equador, não so. E quello lì non era qualcosa, a me mi pare, io in questo aspetto ammiro la vostra comunità, perché sono entrato nel monastero benedittino e i monaci aiutavano molto i poveri, facevano opere sociali, delle cose belle, anche costruire case, anche... però quello non toccava nella sua vita interna, era come se fosse una parete. Qui è il monastero, è la comunità, è la vita monastica, e lì ci sono qualche fratelli che hanno quella missione, andare lì e fare in nome del monastero, quel denaro del monastero. Ma fino a che punto quello lavoro lì, quella missione, trasforma la vita interna? Non so. Capisce quello che sto dicendo? Sì. Mentre che voi non ha come non cambiare. Le persone vengono qui e dicono: sono passato nel tuo monastero 10 anni fa, 15 anni fa. Vuole dire che ha cambiato, che ha toccato, che quello lì ha influenziato, che non è stata una cosa come se fosse un turismo. Non era un turismo. Capisce? E dunque questo ascolto dei poveri che Gesù ha praticato, per il quale Gesù è stato giudicato e anche condannato dai religiosi, e il Vangelo di questa domenica che è passato diceva che i religiosi dicevano: ma un profeta non fa così. E Gesù ha detto: Dio fa così. Io faccio questo perché Dio è così. E le parabole non sono parabole di conversione, la gente predica molto. Il figlio prodigo, come si dice la ovelha, la pecora perduta, no? E Gesù, però sì, ma la pecora non si converte, pecora. Le parabole è della gioia di Dio. In Brasile há lei brasiliana, há uma forma de parlare um po' não muito respeitosa, que diz cair na gandaia. Não so come si dice in italiano quello, no? Come sarebbe cair na gandaia? Sarebbe dire, per esempio, atualmente il movimento gay parla di uscire dall'armadio, aprire l'armadio, no? Capisce? Vuole dire sair do armário. E pare che Dio è uscito dall'armadio. Vuole dire assunto veramente rompere questa barriera tra i puri e gli impuri, i religiosi e i peccatori. Ma sarà che la Chiesa accompagna questo? O ancora la nostra Chiesa divide le persone in devoti e credenti, non credenti, puri, impuri, santi, peccatori. Capisce o che sto dicendo? E non è possibile comunità
Não é possível sinodalità quando é così. Profonda, profonda. Em Brasília tinha um vescovo conservatore que disse: sinodalità sì, però a partire della mia autorità. Perché Dio, Gesù, ha fatto i vescovi successori degli apostoli e ci ha dato la potestas, il potere. E lì non c'è possibilità di sinodalità. Questa sinodalità è falsa. La sinodalità respeita, assume, anche valorizza i ministeri, quello sì. E i ministeri diversi anche, no? Ma non la gerarchia, non il potere sacro. Gesù non ha creato chiesa di clero e laici. Quello non viene di Gesù. Quando il Papa dice che il clericalismo è una, come dice, una piaga, una chaga, no? Piaga. Una piaga. Piaga, no? Lui non dice tutto, lui dice che è una piaga e è, però pare che lui sta parlando di un abuso del sistema. Ma non è un abuso, è lo stesso sistema. Tutto il sistema eclesiastico è basato nel clericalismo. Non so se capisce perché sto parlando quello. Per dire, la comunione sarebbe altro progetto di orizzontalità. Il cardinale Mario Grecchi si chiama, no? Credo, che è il coordinatore, che è il segretario generale del Sinodo attualmente. Lui ha fatto quando il Papa ha provocato il Sinodo, lui ha fatto una locuzione. In questa locuzione che si trova nel sito del Vaticano, lui dice che la sinodalità suppone, lui parla la parola, una profonda circolarità. Padre Cesare ha parlato della liturgia. La preghiera eucarística romana antica, si chiama canon romano, parlava dei circunstantibus, coloro che sono in piedi, in circolo, nell'altare. Quello è il modello della Chiesa sinodale. Questo è il modello della comunità, come profezia per il mondo. È un modello che domanda conversione permanente. Io sono stato 20 anni coordinatore della comunità di Goiás, so che significa questo, convivere con la diversità, dovere, come dicono gli índios zapatistas, ordenare obbedecendo. Capisce? Ordinare obbedecendo. Ma prosseguite il vostro sogno della comunità. È un sogno. Quando Santo Atanásio, patriarca di Alessandria, in Egitto, ha trovato il monaco Pacomio, San Pacomio, e gli ha domandato come sta la santa comunità dei monaci. San Pacomio disse: la santa io non so. Nós siamo poveri peccatori che stiamo cercando di iniziare una vita evangelica, ma è ancora un progetto. Io penso che è quello per la vostra comunità. Se diciamo, laviamo la roba
sporca. Quante coise, no? Per dire, per parlare, sono sempre molta coisa. Come está a comunità? Normalmente mai sta bene. Quando si dice sta bene, è perché è superficiale. C'è tutto a costruire, ogni giorno, tutto il tempo. È un sogno. Ma ieri io ricordavo una parola del comandante Marco, sapete chi è, no? Sì. Era subcomandante, lui diceva comandante no, sotto. Lui diceva, noi dobbiamo essere tutti e tutte sognatori. Soltanto quando siamo sognatori è che possiamo essere invencibili. Ma adesso, non so, mi piacerebbe che nascesse qualche domanda, qualche riflessione anche, oltre che su quello che ha detto, un po' anche dal tema che avevamo dato, in quanto noi come comunità ci siamo sempre interrogati, no? Siamo comunità o dobbiamo ancora diventare comunità, come ci ripete sempre Cesare nelle nostre assemblee annuali. Quindi non so se qualcuno vuole dire qualcosa, tanto non c'è bisogno, credo, del microfono perché la voce qua rimbomba, si sente. Sarebbe buono che le persone venissero oppure qui, vengono qua. Perché io ho molta difficoltà di capire. Ok. Vieni. E tu mi aiuti un po'. Sì, se non perché capisci. ho molta difficoltà di capire il dialogo. In Brasile è finito, non per sempre, perché potrebbe ritornare, il periodo eroico, quello di Elder Câmara, di Pedro Casaldalica, di Tomás Balduino, dell'arcivescovo di Rio che in piedi sulla scalinata della cattedrale attende la bara di Frei Tito che ritorna dalla Francia e di tanti altri martiri di quel periodo. Oggi la Chiesa brasiliana in che situazione è? Il popolo brasiliano si riconosce in lei? Obrigada. Grazie. 2 altre domande e rispondo. Nessuna altra domanda? Ma la mia è una domanda... Se è stato in silenzio, io penso che è che io non sono riuscito a comunicare. No, bisogna anche avere il tempo di pensare. La mia è una domanda che forse esulava un po' dal tema e da quello che è stato detto, però sappiamo che in Brasile ci saranno le elezioni a brevissimo, il 1° ottobre mi sembra. 2 di ottobre. E sappiamo che la situazione è veramente difficile perché c'è un presidente che non vuole lasciare il potere, c'è un altro ex presidente molto amato dal popolo brasiliano, Lula, e ci sono voci, almeno a noi giungono voci di possibili rivolte, ma nel senso dell'esercito, di un ipotizzabile ritorno alla dittatura. Ecco, a me interessava capire se questo è vero o se quello che ci viene passato dai giornali, perché purtroppo è questo quello che ci arriva, è vero o no. C'è una terza domanda? Una terza questione. Mentre che non viene, rispondiamo alle 2. La sinodalità è justamente la superazione di un modello di Chiesa
in che tutto è marcato sui vescovi, sul clero. Ci sono qualche vescovi brasiliani oggi nella stessa linea profética buona di Helder Câmara, Pedro Casaldáliga, Tomás Balduino. Però sono pochi, erano pochi naquela época, sono ancora minoritári hoje. Hoje credo che la profecia è più comunitaria, è più delle comunità, degli organismi, delle associazioni, delle pastorali sociali. E lì ci sono molta cosa. Prima di venire qui, sono passato in Salvador e ho trovato il Dete. Il Dete è una nera brasiliana che sta facendo um projeto que se chama Odara. La minha mama não dorme mentre que eu não arrivo. É uma canção brasiliana antiga. E que é questo projeto? Questo projeto é o acompanhamento delle signore nere, principalmente nere, delle favelle di Salvador, che ogni giorno perdono i suoi figli per le balle, per la violenza del traffico, della polizia, delle milizie. É uma coisa spaventosa, é uma coisa... Eu, por exemplo, Marcelo, sarei incapaz de fare quello, di lidare con quelle madri in una situazione di disperazione. Non so che dire, non so come fare. Ho volontà di piangere insieme, ma soltanto, non c'è altra cosa. E loro organizzano la vita, e organizzano la convivência, riprendono la speranza, capisce? Dunque è una profecia fondamentale, molto di più che qualsiasi discorsi, molto di più. La Chiesa brasiliana, Marili, è divisa. Tu hai citato il cardinale di Rio de Janeiro, che ha ricevuto la barra di Frei Tito, era l'altro, che già non è più attuale. E l'attuale ha concelebrato con Bolsonaro la settimana scorsa. Ai preti che predicano nella Chiesa che votare nel PT, nel Partito dei Lavoratori, è peccato. Predicano nella missa, nella omilia. E dunque è molto divisa. Le inchieste dicono che la maggioranza dei cattolici appoggiano Lula, ma non è una grande maggioranza, è una maggioranza. E la maggioranza dei evangelici pentecostali appoggiano Bolsonaro. E dunque Dio è il grande candidato, è il grande eleitore di questa elezione, ma non il Dio di Gesù. Il Dio che sta nelle pareti, nelle mura delle banche, noi abbiamo fiducia in Dio. Il Dio della cellula di dollaro non è il Dio di Gesù. Se Dio è amore, non può essere di destra. Se é de destra, não é Dio. Não é um problema de pensiero, uno che è più conservatore e l'altro che è più progressista. È una questione di amore, di solidarietà, di comunione, di comunità. Uno individualista utilizza il nome di Dio, ma non può essere di Dio. Capisce? Il capitalismo è l'idolo del mondo attuale.
E la Chiesa è divisa, perché c'è una Chiesa capitalista. C'è una Chiesa imperialista, c'è una Chiesa colonialista, che pratica oggi la colonizzazione, che è razzista. Purtroppo. Penso che c'è qui in Italia, qui in Europa e anche nell'America Latina. Le elezioni sono molto difficili, ma diverso delle due elezioni, dell'ultima elezione, adesso abbiamo l'esperanza di vincere. Abbiamo possibilità di vincere nel primo valutaggio, nel primo turno. Lula ha 12-13 punti sopra Bolsonaro. Nel secondo turno sarebbe molto difficile, perché tutti gli altri si aggiungono alla destra, non a noi. Ma può essere che... Può essere. Sappiamo che è una guerra e sappiamo che utilizzano qualsiasi arma che sia possibile. E come ancora hanno 2 settimane, forse 3, tutto può accadere. Ma Speriamo. Ci sono altre domande? Voli sopra il Brasile. Sì, anche sopra di noi, anche noi in Italia. Ho esitato un po'. Parli alto. Parla adagio, così capisce Ho bene. esitato un po' a uscire per farle questa domanda, ma vorrei riprendere il discorso che lei ha fatto, che mi ha molto colpito, sul tema della sinodalità. E lei ha parlato del tema della sinodalità riferito alla Chiesa. E credo che noi stiamo vivendo un cammino sinodale in cui, anche soffrendo, stiamo cercando di rappresentare, di testimoniare dal basso alcune sofferenze che noi abbiamo nei confronti della Chiesa. Però volevo spostare, diciamo, l'attenzione sulla comunità, perché io credo che c'è un problema di sinodalità anche nella comunità. Chiaro. Lei ha parlato di aprire l'armadio, no? E io credo che anche la comunità, faccio una parentesi, io ormai da non so quanti anni, ma 20 o 30, che faccio parte della comunità di Sant'Angelo, e ormai la parte migliore di me è la comunità, tutto ciò che la comunità mi ha donato. Però io ho 85 anni, in questa fase terminale della mia vita, sento sempre di più il problema della sinodalità nei confronti della singola persona, no? Ultimamente Gino Strada, che non so se conosce, ha scritto il suo ultimo libro che è intitolato Per la persona, ma una per volta. E io credo proprio che la sinodalità si riesce a realizzare veramente superando un certo rischio che la comunità diventi istituzione, solo quando si cerca di realizzare questo sogno della sinodalità nel rapporto con le singole persone. Certo. Io per esempio ho avuto ultimamente un dono veramente enorme, cioè mi sto occupando da alcuni mesi dell'accoglienza
ai rifugiati ucraini e mi occupo di realtà costituite da nuclei familiari in cui ormai la composizione è sempre quella. Una madre che ha lasciato il marito in Ucraina perché non poteva emigrare, non poteva uscire all'estero, ma doveva restare per combattere e resistere, e figli molto piccoli. Gli anziani sono rimasti anche quelli in Ucraina. Ecco, quando ho conosciuto questo tipo di realtà, ho capito che non c'è un problema di evangelizzazione, c'è un problema di incontro con le singole persone. E continuo a ricordare che in fondo il Vangelo, lei ha parlato di parabole, ha parlato di testimonianza di Gesù, è sempre un incontro con persone, anzi direi di più, con singole persone. Certo. Le parabole sono storie di persone, gli atti della testimonianza di Gesù sono incontri con singole persone, magari senza nome, fuori da ogni confine, da ogni sempre frontiera che separa, dice, ma sempre con le persone. Grazie. C'è un'altra domanda, altra intervenzione? Beh, a me piacerebbe... Vieni qui per... No, fa fatica a capire. Piacerebbe capire in base alla sua esperienza, che è fondata sulla Chiesa di Liberazione, sulla comunità. Come accetta la Chiesa invece istituzione gerarchica, Sì, capisco. gestore di potere per secoli e così via? Ecco, come concilia le cose? Sì. Sulla prima domanda che lui ha domandato, i padri della Chiesa, sai, i padri della Chiesa erano i pastori dei primi secoli che hanno dato un'orientazione come la Chiesa deve essere. Basílio di Cesareia diceva: la Chiesa deve essere una prova di come vogliamo che il mondo sia. Capisce? Dunque, se quello è corretto, è verità, la sinodalità non è un assunto soltanto della Chiesa. Se la Chiesa deve essere una prova per il mondo, dobbiamo essere sinodali, dobbiamo essere comunitari per aiutare il mondo a essere. E dunque la sinodalità è un modelo per le nostre famiglie. Io acompanho dei giovani in Brasile. È una situazione difficilissima la famiglia attuale. La famiglia classica, che noi più anziani avevamo conosciuto, oggi praticamente non c'è. E non c'è ancora un altro modello. C'è una frammentazione, capisce? Dei rapporti. E dunque dobbiamo trovare un'altra... la sinodalità come scuola di dialogo sarebbe un cammino verso le famiglie, per le elezioni in Italia e in Brasile. E come dice lei, ha tutta la ragione, tutto il Vangelo è, come dice, la legge è per l'uomo, non l'uomo per la legge. E dunque la persona è fondamentale. Nel greco del Nuovo Testamento ci sono due parole per dire popolo. La parola più utilizzata vuole dire moltitudine, vuole dire
in portoghese si dice massa, Massa, anche noi. anche voi? Sì, massa. E dunque è la moltitudine non organizzata. E il Laos è la comunità, è il popolo unito. La proposta divina del reino è trasformare la moltitudine in popolo di Dio. E il Concilio Vaticano II ha proposto come fondamentale popolo di Dio. È il secondo capitolo della Lumen Gentium. Il Papa Giovanni Paolo II e Ratzinger non sono molto piaciuti. E hanno voluto tagliare questo concetto. Il Papa Francesco lo riprende. Lei ha tutta la ragione di dire è missione nostra provocare un mondo sinodale, non soltanto una chiesa sinodale. La domanda sulla come convivere chiesa istituzione, chiesa carisma, è una tensione in tutto il Vangelo. 13 anni fa, 14, ho scritto un libro che si chiama Vangelo e Istituzione, io. E questo libro, in Brasile, nessuna editrice cattolica ha voluto pubblicare. E il libro è stato 2007, 2008, 2009, 2010, non si pubblicava più. E ho pensato di mettere di dimenticare. 2013 la editrice dei Paulini, di Paulo, San Paolo, Sì, San Paolo. ha detto, sai, adesso un nuovo Papa. E possiamo pubblicare. E io ho detto, sì, se volete, il libro è qui. Però mi spaventa che voi pubblicate non perché il libro sia espressione del Vangelo, e sì perché c'è un Papa che favorisce. Penso che la proposta del Concilio Vaticano II di una eclesiologia della Chiesa locale, vuol dire la Chiesa universale è comunione delle Chiese locali, aiuta in questo aspetto che lei domanda. Vuol dire, se ho questa comunità qui, e se questa comunità va nel cammino del Vangelo, le chiese istituzionali, cattolica, curia romana, segue con le sue contraddizioni, segue con i suoi vizi, ma non mi tocca. Io non sono cristiano del Vaticano, non sono cristiano della curia romana. Non mi dice nulla. Io sono cristiano di una comunità concreta locale, in comunione con la Chiesa del mondo. Va bene? È così. Chiaro che tanto il Vaticano come io siamo peccatori e che non si agisce di non essere peccatori, ma di non fare del peccato la legge. Il problema è questo. Tutti noi siamo ambiziosi, tutti noi vogliamo il potere,
tutti noi siamo vanitosi, ma non fare di questo legge e non dire che è divino. Il problema del Vaticano è di dire che quello che le piacciono è divino e quello che non le piacciono è peccato. San Benedetto, nella regola per i monaci, nel capitolo 1 dice che ci sono 4 tipi di monaci e lui difende il tipo cenobita, no? Comunitario, ma dice sì, se ci sono gli eremiti, sendo maduro va bene, ma dopo ci sono gli girofaghi, i monaci vagabondi, i monaci peregrini che non... E lui dice, guardate quelli lì, però c'è un quarto tipo che non voglio parlare di loro, sono i sarabaite. I sarabaite sono i monaci che hanno la seguente regola: quello che mi piace è santo e quello che non mi piace è peccato. E San Benedetto disse quella è la regola. Penso che lui potrebbe dire questo del Vaticano attuale. Va bene, se non ci sono altre domande, pensavo di concludere, anche perché ho saputo che Padre Marcelo a mezzanotte avrà un incontro online con il Brasile, giusto? Giusto. Quindi di che cosa parlerete? C'è una comunità? Ogni settimana mi domandano di fare un commento del Vangelo fuori tempio, per coloro che non sono delle comunità ecclesiastiche. E c'è un dialogo in video su di questo, sul Vangelo del prossimo domenica. E io farò quello oggi, dopo qui. Quindi ma non c'è fretta, no, dire. Va bene. Allora che andiamo e dopo io faccio questo. Perché lì sono 5 ore a meno. E dunque... Mamma mia. Sì. Questa ora per noi ancora lì è 5. Sì, c'è il fuso orario. Ma vi ringrazio molto per questa possibilità di incontro. Vorrei che la mia parola qui fosse un stimolo, no? A riprendere lo spirito della comunità, quello spirito profetico che ha fatto una Chiesa in uscita molto di prima che il Papa Francesco parlasse di questo. E voi avete fatto questo. È importante riprendere il cammino, riprendere i contatti. C'era un momento in cui può essere che aveva più denaro, più progetti economici. Io non credo che oggi sia la questione, quei progetti economici, che sono buoni, che è possibile, però non è il più importante. Il più importante è questo dialogo che ho parlato come sinodalità tra sud e nord, tra periferia e centro, tra noi e voi. E non vengo qui, ogni volta che vengo in Italia mi prendo la stessa idea, non per parlare di Brasile in sé, ma per aiutare gli italiani che ci hanno aiutato molto in Brasile, molto. Preti, suore, laici, dobbiamo tantissimo alla Chiesa brasiliana. Io ho lavorato 14 anni nella Pastoral della Terra. Se non fosse italiani, Hermano Allegri, Mario Aldighieri, e potevo dire diversi altri.
Hermínio Canova, tanti, non so che sarebbe la Pastoral della Terra in Brasile, e dunque noi dobbiamo a voi una reciprocità. Don Helder Câmara diceva: nessuno è così ricco che non abbia qualcosa a ricevere, e nessuno è così povero che non abbia qualcosa a dare. Capisce? Dunque noi dobbiamo trovare la forma di questa reciprocità. Io non ho dei progetti personali, non vengo qui per favore, aiuti la mia comunità a condenare. No. Io vengo per aiutare le vostre comunità a vivere qui il progetto divino della comunità e che possiamo essere in una reciprocità dei discepoli, un discipulato di reciprocità. Volete questo? Discipulato di reciprocità. Infatti sento il bisogno di ringraziare Carmelo Marcello, perché proprio senza volerlo ho avuto una riprova di ciò che vi avevo detto agli inizi. Cioè, a me piace pensare che l'incontro col Brasile è stato un dono del Signore che ci ha battezzati, cioè ha condizionato il nostro cammino. Alcuni avevano rivoluzionato la loro vita, altri hanno fatto delle ricerche, altri si sono smarriti, ecco. Ma ho colto ancora questo spirito. Lui già allora aveva un po' queste idee, ma in ciò che diceva e come le diceva, allora io vi avevo detto, stasera non dobbiamo solo ascoltare, ma dobbiamo meditare, dobbiamo riflettere. Cosa può diventare nostro? Per esempio queste separazioni tra la Chiesa e la non Chiesa, ma basta. Noi viviamo una realtà unica nella quale dobbiamo essere noi stessi. Questo va non nel rapporto alle elezioni, ma in senso molto più ampio. E poi ecco questa insistenza sul dialogo tra di noi, sul dialogo che non è favorito dall'altro, ma sul dialogo che può essere scoraggiato dall'altro. La mia è una provocazione. Provate a mettervi come impegno: io desidero dialogare con chi non mi aiuta a dialogare. Cioè, bisogna essere un po' rivoluzionari in questo senso. Le cose cambiano, se qualcosa basta lamentarci, bisogna scuotere le radici. Se non scuotiamo le radici non nasce niente. Però voglio fare anche una domanda, è questa. Non c'è stato nessun riferimento ai giovani. Com'è lì in Brasile la realtà dei giovani, sia all'interno della Chiesa, sia fuori? Cioè da noi c'è un grande smarrimento, c'è alcuni gruppi di giovani semplicemente splendidi che stanno lavorando, ma c'è una folla che è smarrita. Allora, come sono i giovani? Che cosa chiedono? Che cosa portano? In Brasile. 2014, un incontro dei teologi della liberazione ha preso coscienza che mancava un dialogo con la gioventù. I teologi della liberazione sono tutti più o meno della mia età o anche più anziani che io. Sono uno o altro di 40, 50 e basta. E dunque abbiamo detto di chi è la colpa. E abbiamo deciso di fare qualsiasi cosa che sia possibile per approfondire questo dialogo intergenerazionale.
E per me è stata una cosa molto bella che nell'anno scorso, 2021, il Papa Francesco ha preso questo tema del dialogo intergenerazionale nel giorno della pace, 1 gennaio, come essendo uno dei punti di costruzione della pace nel mondo. Io, Marcelo, ho l'esperienza, perché lì si è deciso quello in quella riunione, però ognuno fa come può. E dunque io ho degli compagni, degli amici che non hanno fatto nulla. Altri che hanno deciso di promuovere un incontro nazionale. E fino a oggi hanno fatto due, uno in 2014 in Fortaleza, altro 2017 em Mogi das Cruzes, vicino a São Paulo. 400 giovani di tutto il Brasile. Per 3 giorni e mezzo, ascoltando uno agli altri. Aveva momenti che io venivo qui, sedevo e le persone cominciarono: come era quando tu eri giovane, come sei entrato nel monastero, come è la tua vita sessuale. Era così. E tu rispondi. E dopo loro ti dicono, no? Però dopo questi incontri io ho deciso di che ogni incontro che mi invitano in Brasile, io apro perché qualche giovane possa andare con me. E lì si è costituito una specie di secretaria ecumenica dei giovani, coordinata da loro. Oggi è una comunità come la vostra, con giovani e con adulti, ma più giovani che adulti. Paulo, che mi aiuta come segretario, ha 24 anni. Questo giovane che va a mi intervistare adesso ha 30, va a fare con me il dialogo sul Vangelo. Quando si parla dei giovani, ogni volta di più è importante di parlare delle diverse gioventù. Sono diversi, molto diversi. Un giovane operaio, un giovane contadino, há uma realidade totalmente diversa de um jovem universitário nella città. Em Brasília, um jovem de periferia nulla a vedere com um jovem de classe média alta de um condomínio de luxo. Dobbiamo dialogare con tutti, ma credo che i grandi temi, i grandi problemi. Qui in Italia, una volta io ero con Antonio Vermilli, venindo, penso che vicino a Napoli, e una signora ci ha domandato di parlare con me riservatamente. E il dialogo era così: voglio, per favore, per l'amore di Dio, che lei, pretre, possa parlare con la mia nipote che ha deciso di si sbattizzare. Il documento del battesimo. Sì. E, per favore, gli dica che non faccia questo, che siga nella Chiesa, che questa storia che si ascolta dei scandali dei pretri, di pedofilia, etc., è una minoranza, non sono tutti, capisce? Dunque, per favore, aiuta la mia nipote. Io gli ho risposto: guarda, io prometto che li ascolto, ma che vado a rispettare le sue opzioni, la sua opzione fondamentale, no? E infatti è venuta la giovane e come io ero con quello dialogo con la nonna, io pensava
Pensavo che lei venisse parlando degli scandali morali dei preti. No. Lei ha detto, io non posso essere di una chiesa che non rispetta la mia generazione, che non dialoga, che non ascolta, che ha le sue dogme. Io ho l'impressione di che non vogliono ascoltare né dialogare con me. E per quello non voglio essere di questa chiesa. Non c'è nulla a vedere con il problema morale. Io gli ho parlato quello che ho parlato a lui adesso, chiesa locale. Se lei riesce una comunità che li accoglie, che li ascolta, una piccola comunità di dialogo, sei della Chiesa. E lei era la prima volta che ascoltava questo, perché lei parlava Chiesa sempre come la istituzione. Capisce? Dunque io credo che oggi la grande sfida, per esempio in Brasile, la sinistra, tutti di capelli bianchi. I miei amici, quando domando dove sono i vostri figli, ne domando i vostri nipoti, io domando i vostri figli. È una difficoltà molto grande passare il dialogo intergenerazionale, passare quei valori che abbiamo in noi per la generazione adesso di 30-40 anni. Ma non possiamo rinunciare a questo, sia come sia. Penso che comincia in me, per esempio, comincia per aprirmi ai suoi valori, ai suoi pensieri, alla sua sensibilità. Una comunità mi ha domandato di aiutare a fare una preghiera per settimana. Io ho detto sì. Io ho cominciato con la mia formazione liturgica benedittina, no? Aberta, ofício divino das comunidades, però de improviso ho percepito che non c'era nulla. E quando eu ho detto, che musica volete? Música popular brasiliana, nova, rock. Quando ho cominciato, ho percepito che ha avuto altra... E dunque io ho cominciato a imparare, perché non conosco nulla di questo mondo. Capisce? Gente, grazie tantissime. Stiamo insieme. Grazie. Contate su di me.